Oggi per noi è una giornata di grande festa, è l'unico test match che farà l'Italia Under 17 contro i pari età della Francia, quindi sono praticamente il meglio del vivaio di queste due federazioni che si stanno affacciando al mondo del rugby degli adulti, e quindi sarà un incontro anche da un punto di vista tecnico molto interessante. Questo avvenimento viene a coronare un poco gli sforzi che in questi anni la società ha compiuto per crescere, per radicarsi sul territorio. È una società che oggi può offrire uno sport a tutte le età, abbiamo dagli under 6 fino agli old, agli over 40, abbiamo il femminile in grande crescita, tutte le fasce di età possono trovare quindi sui nostri campi l'opportunità di fare sport. Siamo molto felici di avere un bellissimo impianto che anche grazie al Comune di Mantova cerchiamo di tenere nelle migliori condizioni. Oggi c'è tanta gente, una bella festa di sport, come sempre lo sport dovrebbe essere, senza tensioni, con grande allegria. Aspettiamo sempre tutti, di tutte le età, con grande piacere per fare dello sport sano, in allegria e in amicizia qui sui nostri campi. Innanzitutto ringraziamo la città di Mantova e il comune perché ci hanno accolto, la società del rugby Mantova che ci ha dato la massima disponibilità anche in dei problemi che abbiamo avuto noi logistici, loro ci sono venuti incontro. Poi i ragazzi vengono da tutto il territorio, quindi non abbiamo perso di vista nessuno, abbiamo tenuto tutti dentro, ci sono altri che vanno a fare un torneo a Wellington che giocheranno addirittura domani, e quindi non sono solo loro i giocatori che meritano, ce n'è altri. Oggi loro hanno dato una prova importante perché la Francia di fronte è una Francia molto dura, infatti sul primo test che abbiamo fatto un mese fa ci hanno dato 40 punti, oggi invece abbiamo visto molto più gioco da parte nostra. Quello che noi lavoriamo in campo è quello che si trova anche nella vita, quindi il sacrificio, la solidarietà, il rispetto. Poi le situazioni di gioco sono situazioni sempre di emergenza, sempre di difficoltà, dove sia l'individualismo sia il collettivo ci aiutano a risolverle. E quindi questo si ritrova anche nel mondo del lavoro, nella vita di tutti i giorni. E penso sia uno dei tanti valori che noi abbiamo e dobbiamo portare avanti.